Azione, sono qua da te Vai, vai Pillo Vengo in faccia a primo piano Anche te vengo Primo piano Ok Bravissima, bravissima Ok, ora stai lì Siediti sul perfetto Bravissima, brava Ti giro intorno E anche tu poveri a finire seduta la fontana Ok Ok Vai Vai Ok, ora parte di sopra Vengo vicino Braccia e testa Ora ti vengo vicino E buon, perfetto Ok